Torna anche quest'anno e con un cartellone ricco di artisti internazionali il Capo d'Orlando Blues Festival, che si terrà dal 31 luglio al 7 agosto. Dalla celebre cantante, compositrice e percussionista israeliana Noah, accompagnata dal suo storico chitarrista Gil Dorry, il 7 agosto, che proprio quest'anno festeggiano i 25 anni di attività insieme, al grande polistrumentista e maestro del Tamani, tamburo parlante, Baba Sissoko, e sua figlia Diana, che sarà a Capo d'Orlando il 4 agosto, discendenti da una grande dinastia di griots del Mali, che mescolano melodie e ritmi africani a sonorità jazz e blues. Ma la rassegna ospiterà anche alcuni noti artisti italiani: Mario Venuti, il 6 agosto, il viaggio musicale tra blues e l'elettronica dei catanesi Nigga Radio, il blues ancestrale dei romani Did Shrimp, il 5 agosto, e le sonorità caraibiche, funky e ragtime, sempre mutuate dal blues e dalla musica di New Orleans, che ispirano i veronesi Bayou Moonshiners, il 2 agosto, reduci da un tour internazionale tra Austria, Svizzera e Germania. Spazio anche al teatro concerto con i racconti di blues di Maria Insegna il 31 di luglio. Storie metropolitane al centro dei più classici brani del blues, seguiti da alcuni elementi dei Blues Staff, gruppo blues napoletano, capitanato dal cantante e batterista Maria Insegna, e inframmezzati con i colori intensi della voce recitante di Ivano Capocciata. Il 2, 4 e 5 agosto sarà presente anche Taste on the Road, cibo da strada a chilometro zero, a cura dell'associazione Terra Mare Nebrodi. Il Festival Capo d'Orlando Blues è organizzato dall'associazione Crossroad Club di Capo d'Orlando col sostegno del Comune ed è la manifestazione più rappresentativa e più longeva tra quelle messe in campo dal Crossroad Club. Rappresenta un'importante vetrina sulla musica blues di origine afroamericana. Where does the music flow? Is it the river of joy?